dobbiamo lasciare, avevamo portato tante cose, cosa regalarti, e abbiamo deciso di mangiarti con un fiore, dei fiori, ma quale fiore potevamo scegliere? Noi abbiamo scelto non un fiore qualsiasi che puoi trovare dal fiorista, non con dei tulipani, non con delle campanelle, qualsiasi altro fiore. Abbiamo pensato al fiore più bello che non puoi mai comprare, e l'abbiamo qua con noi. Non so se ti hanno mai regalato fiori. Sì, qualche volta. E questo sarà sicuramente il fiore più bello. Abbiamo qui un bellissimo fiore bianco, il fiore dell'altro dal 4. Qui abbiamo tutti i nostri nomi e qui ci sei anche te, sei la numero 11. Volevamo regalarti questo fiore. Grazie. Grazie. Benissimo, e per concludere possiamo anche, insomma, vorrei sfidarti a cantare una canzone. Io aspetto la sfida. So che sei anche molto canterina. Sì, abbastanza. Poi è soggettivo dire che sono intonata, secondo me, però è soggettivo, però. Vorrei sfidarti a vedere senza testo, a memoria, una canzone che ho preso a caso, che tu non ci aspetterai mai, una canzone che ho scelto tra mille, non so, tu sei molto brava, vai spesso a cantare al balladoro, quindi sei preparata. Esatto. Bene, direi la regia di far partire la musica. Prego Chiara, vuoi alzare? Aspettate, puoi alzare. Posso alzare? Non si vede con la testa. Via con la musica. Sincerità, adesso è tutto così semplice, te che sei l'unico complice di questa storia magica. Sincerità, un elemento difficile per una relazione instabile che punti all'eternità. Adesso noi siamo qui, siamo partiti da zero, all'inizio era tutta ragione, se poi c'è situazione, fare l'amore, per ore le ore, abbiamo paura da dirvi, paura da sentirvi, che mi ha fatto timore, se volete validare